migliore. Tutto pronto a Codognè per la 19ª edizione della Festa della Mela Cotogna, che si terrà domenica 13 ottobre. Tanti espositori, tutti accomunati dalla valorizzazione di questa particolare varietà di mela, da sempre il simbolo di questa comunità. Il toponimo del paese deriva appunto da questo frutto che va degustato caldo, cotto e quindi rielaborato. Grazie a questa sua particolarità abbiamo deciso per l'edizione 2019 di puntare molto sulle degustazioni, non solamente dei prodotti a base di mele cotogne, ma anche dei nostri piccoli produttori locali. Perché, oltre alla festa dedicata alla mela, Codognè, forte del successo lo scorso anno della prima edizione, ripropone la Fiera Veneta delle piccole produzioni locali. L'invito è quello di venire a Codognè il 13 ottobre per assaggiare le specialità del nostro buon territorio a chilometro zero. Una fiera che vuole promuovere un'opportunità nuova ed innovativa per le piccole produzioni delle imprese a dimensione familiare. In costante crescita, in provincia di Treviso oggi abbiamo più di 300 attività PPL fatte per lo più da giovani vuol dire tra 25 e 40 anni, abbiamo 1 migliaio di aziende in tutto quanto il Veneto, costantemente abbiamo una crescita di 50 nuove aziende all'anno nella provincia di Treviso. E che la rivoluzione burocratica sulle piccole produzioni a Codognè stia dando buoni frutti in tutti i sensi lo dimostrano i dati sui nuovi impianti. In questi 10 anni abbiamo lavorato molto e da circa 2,5 ettari dedicati alla mela cotogna del lontano 2010, oggi siamo quasi arrivati a 10 ettari dedicati a questo frutto tanto caro a Venere. Puntare sulla mela cotogna, sul recupero di questo frutto antico, ma anche sulle varie tipologie autoctone di frutti antichi, piuttosto che di mais, piuttosto che di ortaggi. Ecco, io invito veramente i nostri giovani a pensare e a riflettere seriamente sul diventare imprenditori agricoli e portare avanti queste culture di una volta, perché il mercato si sta aprendo in maniera esponenziale a queste nuove possibilità. Tutto questo è possibile anche grazie al supporto di Banca Prealpi San Biagio, che non si limita al finanziamento, ma con un apposito ufficio sostiene l'agricoltura delle idee, soprattutto giovani ed innovative, sin dai primi passi. A parte il finanziamento, che è una cosa scontata per una banca, ma accompagniamo veramente l'idea che nasce da queste aziende e le portiamo avanti fino a quando questa idea non si è realizzata e non si è concretizzata, sia dal punto di vista economico ma soprattutto gestionale. Produrre, trasformare, per poi proporre, anche attraverso eventi come la Festa della Mela Cotogna, significa aprire la strada verso mercati che chiedono l'eccellenza e l'unicità di sapore delle piccole produzioni locali, dando una prospettiva soprattutto ai giovani agricoltori. Ho visto una bella iniziativa da parte del comune di Codognè che a sostegno di questa cultura rustica e territoriale e ho detto proviamo, e quindi ho deciso di fare un piccolo impianto e eccolo qui, insomma. A questo punto non resta che vivere di persona la 19ª edizione della Festa della Mela Cotogna di Codognè. Domenica 13 ottobre Codognè ospiterà la 19ª Festa della Mela Cotogna, nonché la seconda Fiera Veneta delle piccole produzioni locali.